spesso essere ricchi, famosi e perennemente presenti su tutti i programmi TV, italiani o anche esteri, non aiuta affatto ad avere una vita migliore da un punto di vista affettivo, e, soprattutto, familiare. Ed ecco dunque che anche il momento più bello per una donna, cioè diventare mamma, può portare con sé tracce di tristezza, paura e delusione. Chiedere a Paola Caruso. Come è ormai noto, la showgirl è incinta. Ma purtroppo la lieta novella è seguita da un triste annuncio, sempre firmato dall'ex bonus di Avanti un altro. Il futuro padre, l'imprenditore con cui era fidanzata, sarebbe scappato. A rivelarlo è la diretta interessata che si è confidata alla rivista Chi. La versione data da Paola è molto forte, e vale la pena riportarla e raccontarla. Punto. Mi sono accorta di essere incinta durante le registrazioni di Pechino Express, confida al magazine diretto da Alfonso Signorini. L'ho detto subito al mio compagno, ed era al settimo cielo, prosegue, vivevamo insieme a casa sua, era tutto perfetto. Poi durante l'estate se n'è andato senza dire niente e ha mandato i carabinieri, e sua sorella a buttarmi fuori di casa. La showgirl fa poi sapere che tutto è capitato all'improvviso. Punto. Lei non si sarebbe mai immaginata di ritrovarsi in una simile situazione. Non capisco cosa sia successo, visto che nelle nostre intenzioni c'erano una casa nuova e il matrimonio. So di non essere mai piaciuta a sua madre e immagino che si sia fatto condizionare, tanto da rispondere al mio avvocato, che sono solo una pazza che si sta inventando tutto. Se sarà necessario chiederò il test del DNA, non pensavo che potesse andare così. Punto. La Caruso, nonostante quanto ha dichiarato, si dice comunque disposta a seppellire l'ascia di guerra, se dovessero tornare con l'abbraccio dell'amore. Tuttavia è convinta che ciò è difficile che si verifichi. Non succederà. E continua. Ho scritto privatamente alla madre, e, per tutta risposta, lei mi ha bloccato sui social. Ma io non smetto di crederci per me e per Nicola, nostro figlio. Si chiamerà come mio padre che non c'è più,